la lunga c'è da lunga la lunga la lunga che va di lunga real blu al suo real blu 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 non ho visto non ho visto non ho visto la lunga la lunga la lunga ron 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 le ron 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 a morire lu ya ripetiti di media a chiacca di infatti di Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.